Tutto il collegio è solo su RaiPlay. Scarica l'app! E' un scrittore famoso, negli anni vecchi, un cantante e un presentatore. Ma il buongiorno era quello che dava il buongiorno, buongiorno a tutti. Sul... sull'Unione Europea. Sul... sull'Italia. Parlamento. Sulla libertà di pensiero e di espressione di tutte le persone. Fondata sul lavoro, la sovranità appartiene al popolo che l'esercita nelle norme e nei limiti della Costituzione. A me fa paura anche solo pensarci. Siccome a scuola faccio molte assenze, al lavoro non si possono fare, quindi mi terrorizza il fatto di dover andare al lavoro, sapendo che non posso farne. Praticamente per chi vuole faticare è buono il lavoro. Cioè, ti porti i soldi a casa, ti mandi una famiglia. Sarebbe meraviglioso se ognuno avesse la possibilità di fare quello che gli piace come lavoro. Lavoro è importante. Cioè, se non lavori... Cioè... Cadi in depressione, insomma. Le patatine. Le patatine quelle che si... Quelle a forma di ciotola. Quando... Ti fai i buchi alle orecchie... Quelli da... Proprio grandi. E praticamente... Il... Quello là che ti fa il piercing... Ti dilata l'orecchio... E si chiamano orecchiuli. È una malattia. È una banda? Cioè... Musicale. È una banda musicale. Perché... Forse sono orecchiabili. Il nome... Un po'... Fernanda. Ehm... Gabriella. Ehm... Daniela. Angelina. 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 Marilyn. I che? I Goulet Van sono tipo delle ciliegie. Dei vestiti. Goulet Van. Boh. Un cartone animato. È una banda musicale. Francesca. Goulet Van. Sono quei... Robi tipo della sfogliatina con dentro il formaggio. Le creme. Che si mettono a Natale. Ah... Le festività. Un nome aperitivo. Tu vuoi fa... Guerre. L'amore. Tu vuoi fa more. L'americano. Vuoi la spesa. Che se introd хотите a proud animacote. Come and let me. Ma por нас. Demăng. 積み depreciate. Non cingliarellellellellellellellellellellellellellellellellellellellellellellellellellellellellellellellellellellellellellellellellellellellellellellellellellellellellellellellellellellellellellellellellellellellelle gottenotて i n' Levi Chijo Masa Ty en Iwilio . Eokiluiii. Full width.